Perché l'ho fatta con una passione incredibile, chi mi conosce io sono l'unico figlio che è nato fuori casa, in trasferta, io non sono nato in questa casa, sono nato alla casa dove abita Benedetto, perché mia moglie e mia madre avevano avuto un problema con mio padre, come succede in tutte le buone famiglie, si era arrabbiato e si è trasferito in un'altra casa. E lì sono nato io, io sono nato in trasferta, ma io ho un amore viscerale per Colli, ce l'ho sempre avuto, sono sempre venuto, voi vi ricordate, anche l'inverno vengo, perché l'amore per la terra nativa è impossibile dimenticarla, è un amore ombelicale proprio. Grazie, grazie E allora ho ricostruito in questa poesia, in un giorno proprio che venivo a Colli, è un amore che c'ho dentro, è una passione, un'anima, l'ansia di ritornare a Colli, quando arrivavo a Carsolli ci apparpitavo, e inizia così, in dialetto ovviamente Ogni volta che revengo capo a monte, mi sento da ventro come te rinascito, e quando te rivedo con il mio, mezzo a sto Monte Orlando che ti arredo, e alla montagna media che te rinpetto, come in uccidio te rinfasci fresco, non posso più quando mi fa contento Ma a nessun altro posto che conosco, mi sento bene come stengo ecco, e non ne so io perché ci sono nato, che non mi pare tanto così caro, ma è proprio che si bello che da me E non me ne so io, dove fatti non dispetto, ma per non rimanino becca molto, pure se all'ultimo pugnuno, un ria risempe non alza il rito Ma mentre piano piano te la occhio, ripenso a quant'ero vaglionito, quante ne so passate lo si visto, per raccontarli ci riano libero Ma anzi, facci tutto, me ne passa, essendo non lo mette mesi in calma, che mi fa male più della capezza, pensando che ad eri ancora capo a balle Quando mio cuore non sorria più muove, danziamo ragottevo, cogliete monte e poi